Oggi è una serata particolare, come avrete visto dal programma, talenti, ed non è soltanto un concerto, è una scelta particolare, strategica che abbiamo voluto fare, che abbiamo condiviso col direttore artistico, per investire in modo particolare su talenti giovanissimi. Infatti i musicisti che oggi si esibiranno sono appunto Maria Michela Iacobone, flautista di soli 15 anni, Luigi Cascarano e Corrado Mizzina, entrambi di 21 anni. Sono tre musicisti che hanno realizzato dei percorsi differenti ma uniti da un'elevata qualità artistica che ha permesso loro di distinguersi nel concorso che abbiamo realizzato come città metropolitana in collaborazione con il Conservatorio e di ottenere l'opportunità di esibirsi con l'Orchestra Sinfonica Metropolitana. Questo perché abbiamo deciso quest'anno, abbiamo fatto una scelta particolare, non soltanto di continuare ad alzare e investire sulla qualità artistica della nostra straordinaria orchestra, ma anche permettere ai giovani talenti di poter avere sia un'opportunità di suonare con l'orchestra, ma anche di orientare e di permettere di orientare appunto all'inserimento professionale anche i musicisti e le musiciste che sono in questo momento in formazione, perché riteniamo che sia anche il nostro taglio educativo come città metropolitana e come orchestra da rivolgere. Perciò vi auguro un buonissimo concerto e a dirigere l'orchestra il maestro francese Jean-François Verdier. Buon concerto.
Grazie.